Ricordate Mick Vega, il cantante esploso ormai quindici anni fa, che fece impazzire tutta l'Italia? Non sto molto bene. Che succede? Non ci posso credere, Niccolò. Io questo non lo vedo da una vita. Mi piomba a casa, mi dorme sul divano. È un depresso, è ecocentrico, beve, ci stanno pure i bambini. Io ho bisogno di te. Ma quello che l'entrata in casa ti è cambiato lo sguardo. Io vent'anni fa pensavo che saremmo rimasti insieme per sempre. Allora te credo che non ha più scritto nulla. Gli hai fregato la musa, gli hai fregato. Sei paura, guardami. Quanto tempo. Vai, Nick. Ho deciso che oggi non faccio il saggio. Ho troppa paura. Con questi ti sentirai invisibile. E avanti per 50 anni e non sentire l'amore. La sfida, la via e camminare ancora sull'errore. E avanti per 100 anni. I amores per 100 anni. E avanti per 100 anni. E avanti per 100 anni. Non ascoltare l'amore senza cuore. E avanti per 100 anni. E avanti per 100 anni. E avanti per 100 anni. Grazie a tutti.